Il piccolo coniglio bianco. C'è un piccolo coniglio bianco. Buongiorno, va nell'orto a raccogliere i cavoli per fare la zuppa. Quando il piccolo coniglio bianco torna a casa, trova la porta chiusa e bussa. Da dentro un vocione chiede: chi è? Io sono il piccolo coniglio bianco. Sono andato a raccogliere i cavoli per fare la zuppa. Il vocione dice: io sono la capra capraccia. Se non te ne vai, io salto sulla tua faccia. Il piccolo coniglio bianco scappa via. Il piccolo coniglio bianco incontra un bue e gli chiede aiuto. Io sono il piccolo coniglio bianco. Sono andato nell'orto a raccogliere i cavoli. Poi sono tornato a casa per farmi la zuppa. Ma dentro c'è la capra caprella che mi strappa le budella. Vieni con me? Il bue dice: no! Io ho paura! Il piccolo coniglio bianco continua a camminare e incontra un cane. Io sono il piccolo coniglio bianco. Sono andato nell'orto a raccogliere i cavoli. Poi sono tornato a casa per farmi la zuppa. Ma dentro c'è la capra caprona che me ne suona! Vieni con me? Il cane dice: no, io ho paura! Il piccolo coniglio bianco continua a camminare. Incontra un gallo. Io sono il piccolo coniglio bianco. Sono andato nell'orto a raccogliere i cavoli. Poi sono tornato a casa per farmi la zuppa. Ma dentro c'è la capra caprassa che mi rompe la carcassa. Vieni con me? Il gallo dice: no, io ho paura. Il piccolo coniglio bianco è triste e non sa come tornare a casa. Il piccolo coniglio bianco incontra una formica. La formica gli chiede: cosa ti succede? Sono andato nell'orto a raccogliere i cavoli, poi sono tornato a casa per farmi la zuppa. Ma dentro c'è la capra capruzza che mi soffoca di puzza. La formica dice: io vengo con te. Io non ho paura di una capra caprina. La formica e il coniglio si incamminano verso casa. Bussano alla porta. Da dentro un vocione dice: qui nessuno entra. Io sono la capra capraccia. Se non ve ne andate, io salto sulla vostra faccia. La formica risponde: io sono la formica Santippa. Se non apri, io pizzico la tua trippa. La capra capretta pensa che sia una barzelletta. La formica Santippa passa attraverso il buco della serratura. Si avvicina alla capra e pizzica con forza la sua trippa, la sua pancia. La capra fugge via come un razzo e dice: io sono la capra capressa e in questa casa non ci torno perché a me non interessa. La formica Santippa apre la porta al piccolo coniglio bianco. Si preparano una squisita zuppa di cavoli e se la mangiano tutta.